Gli ingredienti per i fusilli con il cavolfiore in bianco sono 400 g di fusilli, un cavolfiore medio, olio, sale e pepe quanto basta. Pulite il cavolfiore tagliandolo a cimette. Mettetelo in una ciotola con l'acqua. Portate a bollore una pendola d'acqua già salata e fate cuocere per 3-4 minuti il cavolfiore. Passati i 3-4 minuti aggiungete i fusilli. Raggiunto il tempo di cottura della pasta scolate il tutto. Impiattate e condite con olio e pepe. Servite a tavola.